Si dice tra noi che Romeo sia nei guai, che meriti la morte, è questa la sua sorte. Si dice tra noi che è perduto oramai, rinnega i padri suoi, disonorando noi. Ma lui non è più lui, non ha più fiducia in noi, vedrai che prima o poi pagherai gli errori suoi.